GERUSALEMME Noi ti rivedremo La speranza ci partita nel cuore Quando cazzo torno alla luce che mi sono lotta i coglioni di girare con la candela E voglio vedere la cazzo di tv Malaya Malaya E voi che avete introdotto il malaya Oh baby baby Chiamare Erika 166 Erika Vendo ragazza cosci e srodate, cappelli rosci Erika la topa Erika la topa Voglio anch'io però il deplimato Pantaloni giro passera E questo? E' l'ardominali Erika la topa Erika la topa Erika la topa Erika la topa Erika la topa